Prima che vada su un'altra tacchetta, tipo, por l'amore di Gio, ma guarda che è andata su una tacchetta. Buona tante l'amica. Merci. Buono. Sei sbagliato. Buono, giù, giù, giù. Buono, giù, giù. Buono, giù. È per voi, messi. Buono, giù, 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 giù. B Mi ha un obiettifoo A 85 mm, un 8, 800 a 8? 85 mm ! Ah, ok! Bon, un 8, I focale fixe n'utilisent que ça ! Ouin. J'ai eu pas de flash, Je fais que des photos avec ma 85 mm, Tu sais, t'es très prêt, Enfin, c'est à un 85 mm, full frame. Hallelujah !